Oh mio Dio, è tutto bello rimasto. Non c'è, però non c'è più un fanese. Ah sì, non ti sto proprio parlando. Un tempo, si sente perseguitato da incantelli. Sì, sì, perseguitato. No, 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 svegliati, ok? È ossessinato dal timore della congiura. Vabbè, tutto nonno, per l'origine, tutto nonno. Vabbè, poi dorme poco, riesce a non dormire per dei giorni. Non è che lui. No, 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 no. No, no. Sì, sì. No, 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 no.